musica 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 piccola 10 tu dici sempre che cazzo devo dirti frena 30 taglia destra 2 sinistra 2 più gira per entra destra 4 chiude 2 più taglia in sinistra 2 più 20 ritarda e pizzica sinistra 2 in taglia destra 3 lascia in ritarda bene destra 3 pizzica 0 3 meno 20 pizzica tornante sinistro 3 sporco 40 destra 4 no ritarda 0 per meno lunga lunga gira e taglia dopo la pianta 60 taglia destra 3 20 20 sinistra 3 più per destra 4 per sinistra 4 più in destra 4 più 20 ritarda sinistra 3 lunga lunga gira chiude alle piante 30 non tagliare destra 3 10 in tornante sinistro 3 per taglia destra 3 meno tieni 0 3 40 destra 5 20 alla casa sinistra 3 meno in taglia destra 4 80 e ritarda sinistra 2 più tieni in viglio destra 3 meno rottoballa 30 taglia destra 3 più 20 sinistra 4 80 e al palo ritarda sinistra 3 più 20 destra 5 in ritarda sinistra 4 meno meno 60 destra 5 meno 80 e alla pianta dosso dritto 50 e alla legna sinistra 4 in destra 5 30 sinistra 4 in pizzica destra 4 meno 60 accendo destra 50 destra 5 lunga 20 accendo sinistro in destra 4 più 100 vista dopo il cemento sinistra 5 non frena in ritardo tornante sinistro 3 100 vista alla pianta sinistra 5 frena in inversione destra 2 inversione destra 2 20 accendo sinistro e accendo destro per accendo sinistro 80 stai a sinistra e al rosso ritarda destra 3 meno taglia 0 3 più in taglia sinistra 3 60 sinistra 4 meno lascia frena vivio sinistra 2 stringe vivio sinistra 2 stringe 40 sopra dopo il cartello 20 sinistra 4 meno per destra 3 più non tagliare in ritardo sinistra 3 meno lunga in destra 3 meno lunga lunga scende 40 tagli poco destra 4 in sinistra 4 lunga per destra 5 due tempi no tieni destra 5 tieni sinistra 4 frena 0 3 più lunga 40 destra 4 20 sinistra 5 per destra 4 più 20 in ritardo sinistra 4 meno in destra 4 60 sinistra 5 20 destra 4 più 40 e destra 3 più 40 ritardo sinistra 3 più lunga chiude 80 accendo sinistro in destra 5 80 e accendo destro in sinistra 5 in taglia destra 4 meno 0 4 taglia 60 60 sinistra 4 più tieni per ritardo a destra 3 più 30 e pizzica destra 4 per sinistra 3 più 40 sporco a sinistra ritardo a destra 3 più 80 taglia a sinistra 3 più meno ritardi del più ritardo a destra 4 meno meno in ritardo a sinistra 4 meno lunga 20 dossati destra 4 80 bivio sinistra 3 sporco 30 meno 4 30 ritardo a sinistra 3 più no 100 e attenzione destra 4 meno 100 e al giallo ritardo a sinistra 4 meno meno non tagliare in destra 40 50 pizzica a sinistra 5 meno 100 e alla pianta a sinistra 6 su dosso 100 e sinistra 4 più tieni in bivio destra 2 con la rotoballa c'è anche dietro eh 50 destra 4 lunga lunga lascia frena attenzione bivio destra 2 sporco bivio che non lo vedi qua destra 2 sporco in taglia sinistra 4 in taglia destra 4 meno rotaie 40 sinistra 3 più 40 ritardo a destra 4 meno 40 e attenzione ritardo a sinistra 3 dopo scende sporco 30 sinistra 3 20 sinistra 4 in destra 2 più 40 ritardo a destra 3 più più in 20 sinistra 4 lunga 20 destra 4 lunga su dosso per sinistra 4 corta 40 e array attenzione ritardi bene sinistra 2 più gira per sinistra 4 in 20 stai a sinistra ritardo a destra 4 più frena 0 3 20 sinistra 5 tieni per taglia destra 3 meno 40 destri tieni sinistra 2 più gira 60 sinistri tieni ritardo a destra 3 più più 100 sinistra 5 lascia in vivio sinistro 2 qua dietro vivio sinistro 2 20 destra 4 30 ritardo a sinistra 3 più non tagliare in non tagliare destra 3 meno in sinistra in dosso dritto 30 destra 4 40 e accendo destro tieni in ritardo a sinistra 4 meno lunga dopo in destra 3 no in sinistra 4 20 e destra 4 40 cartello destra 3 cartello destra 3 più 40 dosso in sinistra 4 lascia frena 0 3 più lunga 20 inversione destra 3 inversione destra 3 20 sinistra 5 meno 40 taglia sinistra 4 40 ritardo a destra 4 40 giù fino al rosso eh do attenzione destra 5 su dosso frena ritardo a sinistra 3 più ok 3 0 0